Buongiorno, pace di Gesù Cristo, Shalom. Oggi la terza parte di Atti degli Apostoli, capitolo 7, la terza parte. Stefano, il primo martire di Gesù, stava predicando. Lui non era ancora chiamato di apostolo, ma lui faceva quello che gli apostoli facevano. Lui Stefano fu chiamato per aiutare in cucina, fare dei cibo, aiutare in cucina, a servire i tavoli. La comunità cristiana era unita, aveva tutto in comune, come dice Atti degli Apostoli. E Stefano è chiamato a fare l'opera di servire i cibi, i tavoli, ma lui aveva un amore per Gesù grande, aveva una unzione dello Spirito Santo grande, e lui stava predicando, e lui conosceva tutti il Vecchio Testamento, e lui parlava di testa, la Torah, che è chiamata dagli ebrei a Torah. E Stefano conosceva tutti e predicava. Lui non aveva una Bibbia in mano, perché in quell'epoca non si portava una Bibbia in mano, ma lui aveva di testa tutta la parola di Dio e stava predicando agli ebrei di quell'epoca. Stefano stava predicando, e c'era quelli che non accettavano Gesù come il Messia di Israele, di Gerusalemme. Fino oggi non accettano, molti non accettano Gesù Cristo come il Messia. Stefano non aveva paura di predicare, ha predicato fino alla morte. Ma ci manca delle persone, degli uomini, degli apostoli, come quelli di prima, come quelli dell'epoca di Gesù. Ci manca molto. Andiamo a leggere cosa Stefano predicava lì. Dicendo, versetto 40, dicendo a Aarone: fa per noi una divinità. Perché? Perché il popolo di Israele nel deserto non aveva pazienza. Mosè è andato a parlare con Dio sul monte, è stato lì 40 giorni. E il popolo di Israele è andato da Aarone e dice: fa per noi una divinità, un Dei, un Dio che ti vada, e dice così, che ti vada innanzi, perché a questo Mosè che ti conduce fuori dall'Egitto non sappiamo che cosa sia accaduto. Ci sono molte persone del messo cristiano, sia cattolico, protestante, ci sono molte persone che
estão andando entre um altro Dio, um falso Dio, uma divinità, perché Gesù finora non è ritornato più di 2000 anni fa, e allora non credo più nel Vangelo di Gesù, non credono più nella Chiesa di Gesù, stanno molti cristiani evangelici stanno facendo una divinità religiosa, ma ora sono divinità spirituali. In quell'epoca c'era delle divinità di una statua così, ora è divinità spirituale, ok? Ora sono divinità di filosofia, di conoscenza umana, sono divinità di occultismo, spiriti, seguono altri spiriti, segue occultismo, seguono degli angeli caduti, perché vogliono qualche cosa subito, non vogliono aspettare, non voglio aspettare Dio fare. Allora va indietro a una divinità occulta, occultismo, non lo so se anche si parla così, occultismo forse, che è una spiritualità fuori dalla Bibbia, una spiritualità spirita, ou cabalistica, ou conoscenza umana, nuova era, misticismo, molte che si dicono cristiano, cattolico, evangelico, protestante, ora anche seguono questi falsi dei della conoscenza umana, che non viene dal Santo Spirito. Bisogniamo appena di uno Spirito, dello Spirito Santo di Dio eterno che è inviato a noi. Amen, glória a Dio, alleluia. E lì quelli popolo hanno detto, fa una divinità per noi. Ma ci sono molte persone oggi che sta facendo, molte persone che stanno facendo una divinità per seguire la sorte. E così. E in quei giorni fabbricarono un vitello e offrirono sacrifici all'idolo e si rallegarono per l'opera delle loro mani. Ma Dio si ritrasse da loro e li abbandonò al culto dell'esercito del cielo, come è scritto nel libro dei profeti. Le persone non cercavano più Dio di Israele, il Dio di Israele, il Dio di Abramo, Isacco e Giacobbe, non voleva più questo Dio, l'Eterno, allora voleva l'esercito dell'angelo. E loro aveva una idolatria che non è a Maria,
si dicono molto, ma qui c'è la idolatria a Maria, c'è idolatria ai santi, ma anche c'è la idolatria, come dice qui nella Bibbia, dice che era esercito, culto dell'esercito del cielo, come è scritto nel libro dei profeti. Molte persone non fanno un culto a Maria, ma fa un culto all'esercito dei cieli, ai falsi dei. Andiamo a leggere questo da 3500 anni fa nel deserto. Non aveva neanche Roma in quest'epoca, forse neanche Grécia, non lo so neanche se aveva babilonesi, forse aveva, non lo so. Ma già era una idolatria del popolo israeliti nel deserto. E cosa la idolatria è agli astri del cielo, esercito del cielo, qui sta scritto, come è scritto nel libro dei profeti. E cos'è esercito del cielo? Un esempio, abbiamo la settimana. A settimana c'è lunedì, martedì, mercoledì, giovedì, venerdì e sabato, che sono nome dei cielo, dell'esercito del cielo. Questi astri del cielo. Ogni giorno ha ricevuto il nome di un astro del cielo. In quell'epoca loro non chiedevano a Dio le cose, chiedevano agli astri del cielo, agli eserciti del cielo, come conosciamo oggi, come Luna e tutti questi altri pianeti. Leggiamo qui. Mi avete forse offerto vittime e sacrificio per 40 anni nel deserto? Ó casa di Israele, avete preso con voi la tenda di Moloch e la stella del dio Refan, simulacri che vi siete fabbricati per adorarli. Perciò vi deporterò al di là di Babilonia. Niente ha successo con Israele per caso. Non è senza motivo. Non è senza colpa. Sempre c'è qualche cosa. Anche ai cristiani che sono idolatri. Il giudizio viene sulla terra. E quelli cristiani che è idolatra, che non è appena di Maria, è anche idolatra della sapienza, della filosofia, dell'occultismo, degli spiriti e tante altre cose. Questa è anche idolatria. Ma viene, il giudizio sta arrivando sulla terra. Cercato appena Gesù Cristo. Solo Lui è morto per te e per me. Andiamo a leggere. E Stefano predicava. I nostri padri avevano nel deserto la tenda della testimonianza, come aveva ordinato colui che disse a Mosè di costruirla secondo il modello che aveva visto. E dopo averla ricevuta i nostri padri con Giosuè
e la portarono con sé nella conquista dei popoli che Dio scacciò davanti a loro fino ai tempi di Davide. Quelle persone israeliti che era idolatra tutti hanno morto nel deserto. Appena i figli 20 anni 20 anni sotto, non lo so se dice così, loro sono stati 40 anni nel deserto e solo quelli di 20 anni sotto che hanno entrato nella terra promessa. 20 anni piccoli sono entrati nella terra promessa. Tutti gli altri hanno morto nel deserto perché aveva dell'idolatria. Non fare idolatria a tuo pastore, a tuo profeta, a tua chiesa, la tua chiesa. Non fa dell'idolatria alla tua moglie, a tuo figlio, al tuo negozio, a tua casa, alla tua macchina. Non fa idolatria queste cose, tutto è idolatria. Tutto. Io guardo su Facebook che molto parlano male della Chiesa Cattolica per conta dei santi, ma queste stesse persone che parlano male anche c'è la idolatria con la macchina, con la casa, con la moglie, con i figli, con il marito, con i negozi, tutto è idolatria. Tutto quello che mettiamo davanti a Dio è una idolatria. Che Dio ti libera nel nome di Gesù di essere idolatri. Andiamo a leggere. E qui dice: questi trovò grazia innanzi a Dio. Davide ha trovato grazia davanti a Dio e domandò di poter trovare una dimora per il Dio di Giacobbe. Giacobbe, Israele è lo stesso. E Davide voleva fare una casa, un tempio per il Dio di Giacobbe, di Israele. È la stessa cosa, Giacobbe, Israele, ma è una persona. Non sto parlando di un stato, sto parlando di una persona. E qui dice così: Salomone poi gli edificò una casa. Salomone, quel figlio di Davide, l'uomo più saggio del mondo, ma anche ha fatto dei peccati idolatri. Andiamo avanti. Ma l'Altissimo non abita in costruzioni fatte da mano d'uomo, come dice il profeta: il cielo è il mio trono e la terra sgabello per i miei piedi. Quale casa potrete edificarmi? Dice il Signore. O quale sarà il luogo del mio riposo? Non forse la mia mano ha creato tutte queste cose? Oh gente testarda e pagana, nel cuore e nelle orecchie, voi sempre opponete resistenza allo Spirito Santo, come i vostri padri, così anche voi. Questo Stefano predicava agli ebrei. Quali dei profeti i vostri padri non hanno perseguitato? Essi
uccisero quelli che prenunciavano la venuta del giusto o del Messia di Gesù Cristo, del quale voi ora siete divenuti traditori e uccisori. Voi che avete ricevuto la legge per mano degli angeli e non l'avete osservata. Al udire queste cose fremevano in cuore loro e digrinavano i denti contro di lui, contro Stefano. Ma Stefano, pieno di Spirito Santo, fissando gli occhi al cielo, vide la gloria di Dio e Gesù che stava alla sua destra. Amen, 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 glória a Dio. Ci sono dei messianici nazareni che dicono che non c'è i padri e figli, ma tutta la nuova alianza parla del padre e del figlio. Non si può negare questo. Non va indietro queste nuove religioni, insinamento che negano a Gesù Cristo. Cura di questo, perché ho visto che ci sono molti molti evangelico cristiano che sta andando da altre religioni, insinamento che non parla di Gesù, non parla del Santo Spirito. Ma se siamo credenti in Gesù Cristo, não importa se parla Yeshua. Deus não está preocupado que tu parle Yeshua ou Jesus. Tu deve obedecer aquilo que está no Evangelho de Jesus, aquilo que está nelle lettere degli apostoli di Gesù. Questo che è importante, che possiamo obbedire, non litigare per conta di una lingua. No. Fa attenzione. Andiamo avanti. E disse: ecco, io contemplo il cieli aperti e figlio dell'uomo che sta alla destra di Dio. Stefano vedeva questo. In quell'epoca aveva dei miracoli, aveva delle visioni, aveva gli angeli che andava dagli apostoli, ma oggi non si vede niente. Oggi c'è una chiesa che non crede più in niente. Appena la lettera, ma Dio non è appena la lettera. Dio è infinito. Dio c'è tante cose da dirti, ma tu non credi. Andiamo, finisce qui. Prorupero allora in grida altissimi turantosi gli orecchi, poi si scalciarono tutti insieme contro di lui, contro Stefano. Lo trascinarono fuori della città e si misero a lapidarlo, e i testimoni deposero i loro mantelli ai piedi di un giovane chiamato Saulo, quello che dopo è un grande apostolo Paolo. E così lapidavano Stefano mentre pregava e diceva: Signore Gesù, accogli il mio spirito. Amen. Signore Gesù, accogli il mio spirito. Tu devi chiedere a Gesù. È Lui che
que è il nostro soccorso. Chiede a Gesù, non fidare dell'uomo, non fidare di nessuno, fida da Gesù. In quel momento Stefano pregava e diceva: Signore Gesù, accogli il mio spirito. Poi piegò le ginocchia e gridò forte: Signore, non imputar loro questo peccato. Detto questo, morì. Ha fatto come Gesù ha detto: perdonate Padre, perdonate Padre. Gesù ha detto: perdonate Padre. Stefano ha detto: non imputi questo peccato a loro, ma noi sappiamo che Gerusalemme fu distrutta nell'anno 70 dell'era cristiana e tante altre cose hanno successo. Non giocare con la parola di Dio, non giocare con il nome di Gesù, perché sta arrivando la giustizia di Dio Padre sulla terra. Sta arrivando piano piano, ogni giorno c'è una cosa, un segno della fine. Ogni giorno c'è un segno della fine. Molte altre cose succederanno in questo mondo. Cerchiamo a Gesù, oggi e per sempre. Amen, amen. Vi lascio. Qui c'è un rumore lì che una persona sta lavorando, ma vi lascio, che Dio vi benedica, che Dio vi benedica nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen, amen, amen. Che Dio vi benedica con la salute, con la pace e con la prosperità, nel nome di Gesù Cristo, oggi in eterno. Amém, amém. Nel nome del Padre, Filho e Espírito Santo. Amém. Paz, shalom. Shalom, shalom.